Questa sera parliamo di un illustre autore, Michele Galdieri. Nacque a Napoli nel 1902 e finì nel 1965. È stato un commediografo, un paroriele, uno sceneggiatore italiano. Figlio del poeta e drammaturgo Rocco Galdieri operò per 40 anni dal 1925 al 1965 collaborando con i grandi del cinema italiano. Quindi Edoardo, Titina e Peppino De Filippo, Totò, Anna Magnani, Odoardo Spadaro e tanti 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 altri. Fu attivo anche in campo teatrale e scrisse un gran numero di commedie e riviste a cavallo della Seconda Guerra Mondiale. Fu anche l'autore di Portami tante rose e Ciccio formaggio. Ma questa sera vi voglio cantare una canzone bellissima. Forse una canzone che viene ricordata e vorrei contentare proprio la persona che ci ha richiesto la celebrità napoletana. E perché no? Ecco, esportiamo un po' la nostra cultura partenopea in tutta Europa. Quindi al mio fan club in Germania e a tutti coloro che ci seguono. Ma soprattutto ve la regalo veramente con tanto, tanto amore. Grazie. Applausi. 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 Diman, avurri a partire stasera, un tono no non già resisto più, dice che a già rimasto solo mare, io stesse prima che il numero blu, un'estere santa chiara, un tempo guarda scuro e scuro, ma perché, perché ogni sera, penso a Napoli con me, penso a Napoli con me. Funtanele che aveva monto, questo cuore non si schianta, vuole sempre di dare gente, cosa è fatta malamente, sto mai eser, ma perché, non la luna. Io non s'agravene, non l'altra, non s'agravene. Allora, stai mani a tornare a voler, ma che già fai, a volerci a tornare. Paura sì, se fosse tutto vero, se la gente avesse ditta verità, tutta ricchezza e labore e rocora. Deci coperta, mura, pilula, monastere santa chiara, chiusa dintrata quattro mura. Quanta femmina sincera, se perdevano l'amore, se sposavano Gesù. Quanta femmina sincera, se perdevano l'amore. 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 Grazie a tutti